Sì Gio, vanta, no! Gio! Oh bambu è going. Dievi vanta, vanta, vanta... Vanta, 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 vanta! Vanta! Gio, gio! Gio, gio, gio! a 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